La differenza più evidente fra me ed Elvis Presley è la conoscenza dell'inglese. Per il resto, anno dopo anno, vado colmando il relativo divario caratteriale che ci separa. Mi spiego meglio. Di fronte alla drammatica deformazione dei valori, evidenziabile in vari aspetti del vissuto e del vivere odierno, dal rapporto con la madre al gusto musicale, passando per l'abusato luogo comune riguardante i mass media, dopo anni di ricerca sfociati in conclusioni evidentemente personali, sono in grado di esporre con sufficiente sicurezza il metodo chiave per una trasformazione fisica e psichica, quella che verrà ricordata come la pietra filosofale del 2000, l'imitazione di Elvis Presley. Il modello è di facile esposizione. Sono partito da uno stato di totale insoddisfazione esistenziale e da un'assoluta mancanza di riferimenti proponibili. Era il 76. Al cinema Regina di Torino proiettavano per pochi intimi Fang in Acapulco, uno dei più grandi successi di Presley. Mi colpì l'assenza quasi totale di spettatori in rapporto all'assoluto valore artistico della pellicola. Fu un'illuminazione improvvisa. Dare voce e corpo ad Elvis Presley non equivaleva solo a contrastare l'assenza di stile nel gusto musicale odierno, ma anche, per analogia, affermare i valori della tradizione in un mondo bieco, cieco e disinserito. Questo processo di identificazione dura ancora oggi. In alcuni aspetti sono ancora carente, a livello fisico, per esempio. Elvis era quel che si dice un belloccio. Mi conforta il fatto che anch'io mi difendo. E poi ciò che più conta è la voce, la presenza scenica, il modo di ruotare il bacino. Fino ad oggi mi sono allenato, ore e ore davanti allo specchio a provare un passo, a snodare le anche, anni di esercizi vocali per curare i particolari, i bassi, le modulazioni. Ora sono pronto. Sono qui, in attesa alla fermata del tram, con la mia Priscilla a tracolla. È inutile dire che non aspetto veramente il tram. Tra la folla in attesa c'è una ragazza carina, non tanto alta, vestita semplicemente con quel tanto di pulizia e di buon gusto un po' anni 50. Il mio tipo. È un po' nervosa, sbuffa, controlla ripetutamente l'orologio. Quindi passeggia, nervosa, avanti e indietro, visibilmente contrariata. Appoggiato alla palina, la seguo con lo sguardo, strimpellando distratto la chitarra. Ad un tratto mi si ferma vicino e mi fa: Ci sarà sciopero? Qui la volevo. Ci siamo! Dalle corda! Dalle corda! La guardo con lentezza studiata, esibendo il mio famoso sorriso laterale. Può darsi, le dico. Ma che fretta c'è? Lei mi guarda stupita, poi sorride. Dalle corda! Iniziamo a parlare così, in scioltezza, mentre senza parere continuo ad arpeggiare. Ah, deve esserci proprio sciopero. Il tempo passa e gioca a mio favore. In 10 minuti siamo già passati al tu. Ora lei rallenta il ritmo vorticoso delle parole, si ferma, tace, ascolta la musica con più attenzione. È il momento, ci siamo, vai! Are you lonesome tonight? Do you miss me tonight? Are you sorry we drifted apart? Does your memory stray to the bright sunny days? Senti che tremolo. When I kissed you and called you sweetheart, do the chairs in your parlor
seems empty ember. Do you gaze at your dubstep and pictures made there? Is your heart filled with pain? Shall I come back again? Tell me, dear, are you lonesome tonight? Guardala lì, squagliata. Resta in silenzio con gli occhi fissi. Non riesce a spiaccicare parola. Instancabile, le rovescio addosso torrenti di sensualità irrefrenata. Così, dai, rilassati e abbandonati, sì, ancora. Abbandonati all'ineluttabile. Is your heart filled with pain? Shall I come back again? Tell me, dear, are you lonesome tonight? Lei si scuote. Mi guarda. Sembra cercare le parole, poi sospira, deglutisce e mi fa. Ah, che bello. Sembri Bobby Solo. Bobby Solo? Come si permette? Sta cretina. Farmi passare dall'apoteosi al suicidio. Sono anni che studio io, cosa crede? Ma io ti mando al diavolo, te e Bobby Solo! Però com'è bella, eh? Mi guarda ancora felice e sicura di avermi fatto un elogio stupendo. E ancora mi chiede, canta ancora, mentre una lacrima di commozione le scende adagio sulle gote. Così le sorrido. Riprendo a suonare e mi incammino con lei fino a un'altra fermata. Da una lacrima sul viso ho capito molte cose. Dopo tanti e tanti mesi.